dai, stavolta senza tante cose. Sì, petizioni usa e vai. Sì, Gli ultimi giorni per la mostra del Mantegna. Sì, ho fretta. Primo perché stasera devo essere a 100 di Ferrara, perché celebriamo il grande Maccaferri, musicista, inventore e musicologo. E anche perché questa notizia è urgente. Lo trovate a 100 allora. Sì, a grande richiesta è prorogata fino a dopodomani, il 20 luglio, la mostra evento Mantegna versus Mantegna, allora, tra luce e ombra. Andate. Al Palazzo Ducale di Mantova. Esatto. È un'occasione unica per ammirare due capolavori assoluti del Rinascimento. Del Mantegna? Da una parte la Camera degli Sposi e dall'altra il San Sebastiano, che è un'occasione perché mi risulta che sia a Mantova in prestito da Venezia, per cui dopo torna, eccetera, eccetera. Dai, la Camera degli Sposi, no? Poi è bellissimo andare a Palazzo Te. Aspetta che di sera c'è una rassegna di danza a Passo di Donna e quindi lo potete vedere anche di sera la mostra. E quindi sono due piccioni con una fava. E poi potete andare davanti a Palazzo Te, hanno fatto tutto un parco che ho raccontato, lo potete anche andare a vedere, io l'ho raccontato. Il giardino che hanno fatto, molto bello, con gli spruzzi, dai, d'estate va benissimo, che bello, con gli spruzzi di acqua, no? Le fontane un po' come a Parigi. Devo andare. Vado. Torna la Venere di Savignano a Savignano. Davvero? Sì, finalmente ci siamo riusciti! Perché è da tempo che siamo andati addirittura al Pigorini a Roma a pretendere con una manifestazione all'Eur, proprio una manifestazione vera e propria, per andare a riprenderci la Venere, cioè a fare ritornare almeno per un po' la Venere di Savignano a casa sua, lì dove l'hanno trovata. La Venere di Savignano è il più antico manufatto d'Italia, no? Dico solo per dire, 25.000 anni. È un oggetto che riproduce appunto questa dea, no? Una dea femminile molto molto astratta ma molto molto bella, che appunto è uno dei reperti più antichi Italia e che racconta appunto la dea madre, no? Il culto della dea, e l'hanno trovata a Savignano, guarda caso, e però poi è sparita e ve lo racconto in questo filmato. Ci siamo andati tanti anni fa e finalmente abbiamo ottenuto di averla a Savignano per un po'. E adesso torna a Savignano. Poi dal 18 ottobre si inaugura un museo multimediale interattivo dedicato alla Venere. Sì, ma adesso vediamo come l'abbiamo ottenuta, con un po' con una grande manifestazione a Roma. E a proposito di archeologia e musei, c'è la Venere di Savignano sul Panaro, un caso scottante. Si parte per Roma, al Pigorini, andiamoci a riprendere la Venere. Rivogliamo la Venere, riportiamola a casa. La Venere venne trovata in località Pramartin, qui vicino, sulle colline di Savignano, nel 1925, da un contadino di nome Olindo Zambelli, che la diede all'artista Giuseppe Graziosi, il cui figlio, Paolo, archeologo, la donò in seguito al Museo Nazionale Preistorico Pigorini di Roma. È stato uno scambio di favori. Di favore. E la Venere è rimasta nei sotterranei nascosta perché non gliene fregava niente a nessuno. Nascosta, protetta, nascosta, anche lì dovremmo chiedere come mai è stata resa anche non visibile per molto tempo, perché poi è un oggetto difficile anche da comprendere, un oggetto che forse è in grado di raccontare storie che probabilmente ci vuole del tempo per capire, ma è ora forse di approfondirle. Il viaggio è l'occasione giusta per far uscire il vero significato di questo oggetto, che per l'uomo preistorico, forse un Neanderthal, era un oggetto di culto. Cosa rappresentava? Quindi credo che sia una delle prime espressioni della nascita del linguaggio, è per questo che è così importante questa Venere, perché non ha bisogno, vedi, di estetiche, di dettaglio come molte altre Veneri dopo, ha le cose fondamentali, quindi è per questo primordiale e per questo probabilmente collocata in epoca precedente. Siamo arrivati all'Eur, si scende. Questi sono i manifesti che spiegano cosa vogliamo. Ciao, siamo arrivati.
La Venere di Savignano a casa! Arrivateci la Venere! L'intento ufficiale della visita invece è quello di riuscire almeno a vederla. Bene, andiamo, stiamo riuscendo a entrare pagando il biglietto. Ed eccola! All'interno della mostra sulla preistoria c'è una bacheca dedicata a lei. È molto bella. La testa, vedi che è fallica da una parte, però veramente sembra un cappuccio, sembra una testa lunga. Dà di più il senso della donna incappucciata, oppure di una capacità molto raffinata di fare un volto senza farlo. Vedi che c'è il naso? Vero che sembra un velo, un cappuccio velato, non so. Quella di Willendorf sarà bella, con tutta la capigliatura, con le conchiglie fatte a spirale. Quelle del Mediterraneo, tipo anatoliche, saranno belle con i leoni sedute in trono. Però questa di Savignano è proprio bella. Ah, eroe. Storico, politico. Voglio dire, l'abbiamo vista pagando il biglietto, ma in realtà poi alla fine gli archeologi hanno capito molto bene il senso, no? Che certe cose di un'importanza incredibile sono belle anche dove sono state trovate, quindi ogni tanto possono tornare a casa, come in questo caso. Dai, ci vediamo a tra Savignano Modena e Bologna. Alla mostra del Mantegna dovete andare di corsa, invece qui c'è un viaggio che potete programmare con un po' di tempo, perché a settembre, inizia dal 5 al 7 settembre la prima manifestazione, si celebrano i nativi americani. Per esempio dal 5 al 7 settembre appunto a Bismarck nel Nord Dakota ci sono i powwow, i wapiti, cioè dei convegni, delle riunioni no? Con le danze delle comunità indigene dei Lakota, dei Dakota e dei Nakota, che sarebbero poi i Sioux. È molto interessante. Dopo ce n'è un altro di questi incontri dal 18 al 20 settembre a St. Joseph Indian School di Chamberlain, e poi ce n'è un altro ancora sulle Black Hills dal 10 al 12 ottobre. È molto interessante, cose molto spettacolari, al di là che io sono appassionato di western, ma lì ci sono gli indiani, i nativi, e magari si può ripassare. Cioè è un genocidio che è stato fatto, proprio eliminato una vera e propria si può ripassare popolazione, come hanno fatto un primo genocidio, che dopo ne hanno fatti degli altri. Va bene. Una cosa così usuale. Vai avanti che c'è il tuo amico. Allora, il mio amico, il viaggiatore seriale, che mi ha raccontato gli ultimi viaggi che ha fatto, uno dietro l'altro, e poi il viaggio che ha fatto straordinario a Angkor Wat in Cambogia. Ah, ma dai, fin là. Allora, il viaggiatore seriale è qui a Bologna. Cos'è questa roba? La VMF, We Make Future, la festa del futuro e del nuovo marketing. E dove sei andato? Dici dove sei andato, c'è anche Red. Per noi siamo un po' in Marongare andando lì. Sì, anche a me. Poi Copenaghen è sfruttato, ho presentato lì il libro ma poi sono andato a Copenaghen, Reykjavik, Düsseldorf, Catania, Roma, Catania, e oggi sono a Bologna. Questa settimana? Come stai? Ma come stai? Comunque abbiamo un video su addirittura la Cambogia. Assieme a visitare l'Angkor Wat. Angkor Wat, meraviglioso. Vediamo. Ciao Siusi, oggi siamo all'Angkor Wat in Cambogia. Questo non è solo un tempio, ma il più grande complesso religioso al mondo. Le sue torri a forma di fiore di loto all'alba si riflettono nelle acque, regalando uno degli spettacoli più emozionanti che abbia mai visto. Passeggiando tra bassorilievi infiniti e corridoi di pietra, ci si perde nella storia dell'impero Khmer. Poco lontano, fra le radici che inghiottano le rovine, spunta Thap Rom, il tempio reso famoso da Angelina Jolie nel film Tomb Raider, un luogo che sembra sospeso nel tempo, magico, mistico, indimenticabile. Senti, a questo punto vorrei rinfrescare però la memoria ai nostri ascoltatori, perché dovreste andare, ma nel vostro interesse,
sul nostro sito italiaslotour.it o anche .com, che è quello inglese, perché ci sono un sacco di offerte per andare in vacanza, per viaggiare. Per esempio Europcar, per noleggiare un'auto o un furgone 15% di sconto se passate da Italia Slow Tour. Best Western alberghi 10% di sconto se passate da Italia Slow Tour. Sicily by Car noleggio auto elettriche fino al 15% di sconto se passate da Italia Globe Sailor, sì, l'hanno capita. Globe Sailor per noleggiare una barca 5% di sconto, insomma, se passate su Italia. E poi c'è Vintage Tour e noleggia Vespe, Lambrette, auto d'epoca, sta a Pienza vicino a Siena. Se passate da Italia Slow Tour 10% di sconto. E poi un attimo di respiro, Columbus Assicurazione. Allora, è importante. Se praticamente fate una polizza a luglio e agosto, non pagherete la franchigia in caso di sinistro. E comunque passando attraverso il sito Turisti per Caso e Italia Slow Tour avrete il 10% di sconto. Dai. Columbus Assicurazione, che prima di viaggiare è sempre meglio assicurarsi. Assolutamente. L'abbiamo detta. Ciao, alla prossima!